Un angelo dai ricciolini biondi, un bimbo vivace e allegro. Il piccolo Matteo è morto domenica, travolto dall'auto guidata dal papà che stava effettuando una manovra all'interno del cortile di casa. È stato un attimo, una disattenzione che ha distrutto e stravolto la vita della famiglia. Nonno Gabriele non riesce a trattenere le lacrime quando parla della sorellina che chiede dov'è il fratellino. Chiama sempre Matteo, però adesso c'è un angioletto di sopra, la bambina è così. Per fortuna è ben assistita, insomma. Ecco, già Con uno le maestre, psicologo. il psicologo e le maestre soprattutto stanno dando una grossa mano. Alla sorellina abbiamo detto che Matteo è diventato un angelo e non tornerà più a casa, ha detto mamma Laura. Eravamo a casa, è stato un momento di distrazione, non lo abbiamo visto. Stavamo uscendo per andare a fare un giro, siamo a pezzi, il nostro dolore è enorme. Non ho parole sinceramente perché me lo ricordo ancora davanti agli occhi e spero che sia veramente in paradiso. Un angelo. È proprio un angelo perché proprio era biondino così, un angelo proprio. Senta, lei ci diceva solo questo, cercava di prendere un pallone come tutti i bambini. Sì, stava giocando in cortile e correva dietro il pallone e giustamente cosa vuoi, il pallone è andato sotto la macchina. I genitori hanno preso il bimbo in braccio, sono saliti in macchina e poi la corsa disperata in ospedale. All'arrivo i medici hanno subito detto ai genitori che le condizioni erano gravissime. Matteo era in arresto cardiaco, poi i sanitari hanno fatto ripartire il cuoricino, ma i traumi erano troppo gravi. Ha combattuto per 2 giorni tra la vita e la morte, poi martedì la tragedia. Il papà del piccolo non riesce a darsi pace, ci racconta il nonno. Quando uno succedono queste cose qua, passano 50.000 pensieri per la testa. È molto demoralizzato e dovremmo stargli accanto per superare questo momento critico. Stretti stretti, soprattutto alla sorellina. Vivremo per lei adesso. Le parole si fermano in gola, sul computer le foto del nipote, le guarda, gli occhi si arrossano. Ora il papà è indagato per omicidio colposo, ma è un atto dovuto per poter svolgere tutti gli accertamenti del caso. Nelle prossime ore sarà eseguita l'autopsia. La famiglia attenderà ora dalla Procura di Treviso l'autorizzazione per poter celebrare il funerale.